La banca vista come punto di riferimento del territorio nel territorio. Voi fate questo, lo fate da tanto tempo. La vocazione delle banche di credito cooperativo è proprio quella, a differenza dei grandi gruppi celebrati, organizzati in un certo modo, con orizzonti molto alti, molto lontani. Le banche di credito cooperativo hanno invece come orizzonte, che poi non è sinonimo di miopia, è un sinonimo di attenzione per il territorio, di attenzione per il piccolo operatore, di attenzione per il piccolo coltivatore. Da sempre il movimento del credito cooperativo ha avuto questa vocazione. Ora un attimo per per pressioni politiche tendono e tentano di farla diventare qualcosa di più grosso, ma volendola vedere al positivo, perché i lati positivi ci sono sempre in tutto, potrebbe aiutare ad aiutare ancora di più il territorio in quel discorso per cui siamo ospiti noi stasera, cioè nel discorso della catena alimentare. Ahimè, non puoi fare a meno anche della finanza, del supporto del sistema bancario. In questo noi siamo da sempre molto attenti e molto presenti. I produttori locali hanno bisogno di fiducia e molto spesso in voi la trovano, e poi un'attenzione al bilancio sociale che vi contraddistingue da tanto tempo. Attenzione alla moralità, piuttosto che ai numeri più o meno freddi, la moralità, la voglia, l'attaccamento al lavoro. Spesso vengono in altre banche che hanno dei sistemi ipercomputerizzati e iper freddi, oggettivi, fanno sì che non trovino aiuto di nessun tipo. Noi abbiamo questa sensibilità che finora, devo dire, ci ha premiato, perché il rischio teorico è maggiore, invece a livello pratico, grazie al cielo, è tutto andato e speriamo che continui ad andare bene.